Non c'è parola severa del tutto irrevocabile È una madre, nelle notti insonni Ama pensare alla figlia in un letto iniziale Piuttosto che in catena Regina non parla come pensa Ogni parola è falsa Beato chi lo tocca Beato chi lo guarda Figlia invece preferirebbe pensare alla madre morta Piuttosto che in me Non dissolverti nel vento Non svanirmi in luna eterna Sembra che io ammi ancora mamma E non mi piangere di pane e lacrime Sulla mia nuova Se io non sento Se io non sento questa musica L'acchio fisso Leggi la tremenda parola che messa sul mio volto Prende dal capo di me Stai presa Scegli la scuola Se mi l'anno La scordinata bontà degli dèi Ci ha donato questo Chi ci ha amato mai? Chi ci ha amato mai? E io ci sono E io finalmente Di malo Morero E io ci sono Grazie.